Buongiorno, un argomento che trovo molto interessante è l'intervento che riguarda il lifting, ma con una tecnica endoscopica, quindi mini-invasiva. È nata in America 30 anni fa per quei soggetti particolarmente giovani che richiedevano soprattutto delle specifiche come il sollevamento del sopracciglio o dello zigomo per dare un taglio degli occhi più allungato. Il lifting tradizionale faceva fatica a garantire questo tipo di risultati. Il lifting endoscopico invece ha rappresentato una grande svolta in termini tecnologici per garantire dei risultati così specifici. Si tratta di un'apparecchiatura mini-invasiva con delle piccole ottiche dove il chirurgo in realtà in maniera tipica guarda nel monitor tutto ciò che accade. Tra l'altro è una procedura molto sicura perché l'immagine che abbiamo nel monitor è aumentata di 20 volte, quindi tutti i vasi e tutti i nervi sono in grado di essere dissezionati e rispettati senza ledere alcunché. Si praticano delle micro incisioni a livello del cuoio capelluto senza tagliare i capelli e si riesce a fare uno scollamento veramente preciso in tutto ciò che è il terzo superiore del viso e quindi la fronte, l'orbita e gli zigomi. Infatti un intervento che si chiama lifting fronto-orbito-malare. Quindi cosa si ottiene? Oltre ad essere un lifting cosiddetto profondo che dà una garanzia di tenuta negli anni, come tutti i lifting profondi, sono assolutamente dal punto di vista della guarigione molto rapidi e riescono a dare una selettività nella zona di intervento veramente magnifica in questo senso. Non siamo molti che ci siamo approcciati a questa tecnica che è veramente intrigante, che dà una massima soddisfazione a noi chirurghi e soprattutto a voi pazienti. Quindi vale la pena di approfondire questo tema, il lifting endoscopico, perché veramente dà dei risultati in termini anche nel non tagliare i capelli nella zona di incisione, quindi un day hospital, tempi veramente veloci come recupero. Io lo sottopongo spesso e con piacere ai pazienti che mi fanno delle richieste, soprattutto scusate, quelli soggetti giovani che vogliono approcciare questo tipo di metodica che è veramente suggerita in molti casi. Vi ringrazio per l'attenzione, arrivederci.